Maria Tristina, che ami le rose che non cogliesti come il tuo gozzano, vivendo sogni, e non sognando cose tremende temi, e già fuggi lontano. Mossette allegre e titubanze ombrose, sorrisi e risi e pianti piano piano, ami e rigetti, e adulta non hai pose così. Lasci e mi cerchi con la mano, e scorre la tua vita altalenante, di paura in paura, di carezze in carezze. Tu sei splendida amante, personetta gentil, tutta dolcezze e ardore. Tu vuoi speranze? Tante. Ma no, non vuoi sognare, tu vuoi certezze. Il prato inglese sotto casa mia, approfittando e del novello sole e della pioggia dell'aprile, sia d'un tardar del taglio che si vuole frequente, mostra sì tanta frenesia di vita che non so trovar parole più semplici a descriverlo. Allegria di colori vivaci e nelle aiuole un su e giù stupendo di erbe e fiori. Un letto di infinite margherite nate in un giorno sol, buttate fuori di incanto e meraviglia. E vi intristite. Già è presso l'uomo che riprende i lavori, farà un pugnetto di erbe avvizzite. Ma se non tagli l'erba, essa fiorisce, s'allunga e cresce, tutta rigogliosa e a primi caldi di colpo appassisce. Se invece falci il prato senza posa, butta in profondo e presto s'arricchisce di nuovi steli e forza vigorosa di radici gagliarde. Chi capisce com'è, non s'arrende per ogni cosa stroncata, anche se posso capire che è più dolce gustar sorrisi e canti di vittoria che vederti soffrire. Anche se, pensandoci, tutti quanti, anche quelli che mai potresti dire, se non han guai, se li pongono davanti. Tempo sottratto al quotidiano, speso tra vero e fantasia, ove si fa concreto il sogno, reale il sottinteso. Mi ritrovo distante e l'ansietà che temo e soffro si è assopita, preso dalla vacanza a Grantola. Or chissà come. Spalanco l'ante e son sorpreso dalla magnolia che in attesa mi sta di fronte, tutta in festa com'è, piena di fiori candidi. Forse intravedo l'ambita grazia e forse basta appena che riguardi alla vita. Poi mi chiedo se è vero o il dolce sogno d'una vena amorosa. Più non so cosa credo. Gioia reale e non solo riflesso, pace concreta e non la fantasia che poi delude e ti rende depresso, questo è che sogno infine ed è la mia speranza. Da sempre io corro appresso a questa meta, ho battuto ogni via, ma il risultato porta poi allo stesso punto morto e cambio strategia volta per volta. Alla fine concludo che forse è meglio se muta l'intenzione, che è meglio se non spero oltre, e se nudo, povero e solo, fuggendo l'illusione che altri mi aiuti, dentro mi rinchiudo, che di me stesso almeno son padrone. Evanescente come l'atmosfera che a volte si colora in un tramonto di rossi e viola, ed è già presto sera, si spegne il sole e l'ultimo racconto di luci e di chiarori. Notte nera c'incalza, ma poi mi scuoto e conto le stelle. E non mi sembra cosa vera, e non mi par credibile il confronto tra ciò che prima ci teneva in terra e ciò che dopo ci conduce al vuoto di spazi sconfinati, tra cui erra ora la mia ragione, ed il suo moto sprofonda negli abissi e mi si serra il cuor nel gran timore dell'ignoto.
La gente non si chiede, la gente va per la sua strada con gli occhi bendati, vive il suo tempo odierno e non gli fa problema alcuno se via sono andati per sempre via i sogni e non ci sta più niente poi che si sono dileguati. Io invece ancora mi sbatto qua e là, non mi do pace alcuna, gli speranti orizzonti sempre vagheggio e cerco perché li voglio anche se non ci vedo. Se vivo nella merda e nello sterco, io penso a Dio purissimo e gli chiedo quando verrà a salvarmi. Io ci credo, è, nonostante me, Lui che ricerco. Debbo aspettare ancora un'ora. Corre la gente alla stazione, indaffarata, s'affretta. Così comincio a porre mente a come sia, che complicata divien la vita che vita rincorre. Altrove l'onda, la spiaggia assolata, profuma l'aria, i merli della torre carezza il vento in dolce serenata, il pescator rammenda le sue reti stese al sole sulla marina antica, e tutto eterno par. Ma qui tu vieti, o vita d'oggigiorno, a noi l'amica serenità, implacabile mieti i minuti, della pace mendica. Se cerco sul cammino un volto amico per appoggiarmi quando sono stanco, io penso sempre a te come all'unico volto. Se mi domando chi al mio fianco mi piace assai d'aver, e qui non dico come, io penso a te. In tal modo, manco per farlo apposta, sempre più mendico di te divento e sempre più ti affianco, perché per me più bello e più splendente, più caro, più simpatico, più amato non ho nessuno. E se tu sei prudente e mi tieni lontano, rassegnato giammai sarò, perché nella mia mente sono profondamente innamorato. È stata oggi l'ultima volta che io t'ho veduta e baciata. Mi hai detto, ora io vado. E lenta, lenta te ne sei andata senza girarti. Mai più ti avrò al mio fianco. E so capir perché son triste così. E so che sai anche tu che, non essendo più con me, serena nel tuo cuore non sarai. Perché lo hai fatto? Non so perdonarti. Vuoi distruggere l'amore, quello vero? Io non saprò più dimenticarti. Eppure son gentil, buono, sincero. A me, che non so più che cosa farti, tu il mio futuro me lo tingi in nero. Da poco più non brillano le stelle. Sparse nel cielo, in infinite forme vagan schiere di nubi a pecorelle. E vanno tre lampare lungo l'orme ben note in alto mare, le belle coste mirando, ove uniforme distesa indichi approdo. E nelle ceste il pesce con la morte s'addorme. Più tardi sul mercato due donnette contenderanno a sé l'ultimo fondo e l'ambulante in giro per le strette antiche vie, tratto un piatto profondo, urla e vendendo svuota le cassette. U pesce di un crudele mondo. Amare il nulla, perché il tutto sembra negato, in fondo è come volere dare l'addio all'adorate membra dell'amante, perché non v'è potere che leghi in fedeltà lei che rimembra ben poco nulla delle mattiniere promesse. La vita altre n'assembra nel tentativo estremo di piacere pur ora. Proprio non sai accettare le vie di mezzo e di superbia un usto vuoi appartarti per sempre anziché fare spallucce e riconoscere giusto lasciarla al suo avvenire, rinserrare le file, assaporare anche quel gusto. Decollare non sai verso quel cielo puro, librare il volo oltre le terrene speranze,
troppo t'appesi, ed oscuro è il percorso che porta per amene viltà verso quell'ultimo futuro oltre il quale chissà nulla più viene se non quel tempo immoto e il duraturo silenzio, ipotesi del solo bene possibile. S'accheta quando t'alzi il clamore, ed il vociar si tace in volo, ma i tuoi sono balzi soltanto. Occorre, se davvero pace tu cerchi, che d'altre ale ti calzi, per non più ricader, se ciò ti piace. Occorre far silenzio ed alla ria sorte non dare ascolto, non sfuggire mai più. Soffrire di malinconia, d'ansie e paura, che ti può servire? Perciò ti spoglia di tutto e sulla mia spalla ti poggia. Io non ti so dire perché, ma puoi trar forza e vigoria dal mio calore, che io ti so offrire salubre. Ma tu non odi la voce interiore, che per l'altre s'annulla, non odi e porti avanti la tua croce, così, accovacciato nella culla di spine, ti avvii verso la foce della vita come se amassi il nulla. Come una canna messa giù dal vento, inclinata, proprio così è accaduto alle mie fibre. Giunto il momento di rottura, io non ho saputo resistere, c'è stato un cambiamento, assecondando all'ultimo minuto l'inevitabile, col cedimento effettuato ho voluto e potuto evitare lo schianto. Turbamento grande. D'essere gigante, dal fronzuto ramo che ben sa opporsi al violento turbine, credevo. Ma, divenuto esso soverchiante, comportamento muta la quercia? Chi l'ha mai veduto? Mi piego, ma non mi spezzo? È questa la mia natura? Son forse un arbusto che grande si immaginò, di gran gesta capace, e poi al momento giusto non sa far altro che chinar la testa, non sa far altro che piegare il busto. Perché se è così, cosa mi resta che valga la pena e mi conservi il gusto per la vita? Coraggio. Così mesta non è la cosa. Di una canna il fusto non si piega, si inchina alla tempesta, ma poi s'addrizzerà. E non è angusto il destino, ma alla quercia è funesta talor la resistenza e il domani frusto. O mamma, cara, soldino di cacio che sempre cerchi mal riposte cose, ho 50 anni e già non ce la faccio più. E invece, con le tue gesta operose, tessi tu ancora i giorni tuoi, adagio, con pazienza tenace. Premurose cure per me, hai sempre pronto un bacio e una carezza delle tue nodose gracili mani. Io troppo spesso torno al passato, a quel progetto in frantumi, pena senza fine della mia vita. Giorno dopo giorno crollato brucia. Sovvieni tra i fumi delle rovine, o mamma, e il tuo ritorno e la tua pace fa che quella brace non mi consumi.